Scarpe, scarpe, non è quante scarpe ci stanno al mondo? Ed in che scarpe ci stanno i piedi? Ma se sono sopra i piedi ci stanno gli uomini E un sacco di uomini ragionano con le scarpe Gli ecco a ballo giro d'onda E questo chi è? Nei signori Quello che luccate a destra, le disse gentleman Ah, è uno cicerone E quelli sono i ciceronati Questo è un americano E questo è sicuramente uno svizzero E questo è uno tedesco Questo è la nippe lunga nordica E questo è un pappavallo nostrano Che va in cerca del solito schiaffone quotidiano Appunto dico Beh, facciamoci sto giretto turistico va Quelli che luccate a sinistra Madame e Messia Urso Sono i resti di una costruzione di 4.000 anni Orsono però E dove sicuramente c'era il negozio Che ha venduto questo rudere di scarpe Ma signori Qua ci sono scazzate Balestre e ammortizzatori Ehi ragazzino E tu che ci fai lì? E beh, mi faccio una cultura E impari il mestiere A sinistra Luccate se si sta un monumento A destra Luccate se si sta faccia da gretino E fatemi guatte risate Ma scalzoncello Adesso ti faccio imparare io qualcosa Se mi riesci a pigliare Ehm, mannaggia Ehm, scarpe, scarpe Quante scarpe si stanno al mondo E chi sta tie Ehm, lo so io Che ci vuole per questo Ma signori A queste scarpe Ci vogliamo dare una bella brillata Ma si pallino E allora Brill Si Io uso sempre Brill Perché ho bisogno di un prodotto di fiducia E il nuovo Brill contiene l'accaril Che non solo fa brillare immediatamente le scarpe Rinnovandone il colore naturale Ma soprattutto ne conserva e protegge la pelle Con quello che costano Si, il nuovo Brill con l'accaril E' miracoloso E per vetri, specchi e cristalli Naturalmente Vetri